io sono cresciuta alle Zattere perché abitavo ai Carmini e alle Zattere la sera era una meraviglia, tutto aperto, la gente fuori, ci si incontrava ed era bello. Penso che sia appunto un posto di ritrovo per giovani perché non ci sono mezzi di trasporto terreni e quindi i giovani sono più invogliati a venire qui per potersi bere qualcosa, per stare in compagnia nei campi come Campo Santa Margherita dietro alla scuola o semplicemente se vogliono muoversi possono girarla tranquillamente e ammirarla. Io adoro la città, adoro i suoi silenzi, adoro i rumori particolari che ci sono, adoro il fatto che si cammini, la socialità che si può sviluppare in ogni modo a Venezia. E quindi quando ho sentito di questa iniziativa mi sono felicemente resa disponibile. È un'iniziativa che può essere anche vista come un punto di riferimento per la fruizione di qualsiasi spazio, di qualsiasi appunto territorio, il diventare protagonisti dell'essere cittadini, cittadine e non subire quella che è una dilagante mercificazione di qualsiasi aspetto e anche la bellezza è mercificata. Si misura la distanza tra la casa e la scuola in ponti, per esempio, no? Quanto è lontana la tua scuola? Per me 2 ponti, per me io faccio 3 ponti. Oppure si va con la bicicletta, col monopattino dappertutto, ovunque può essere un luogo di gioco. E il fatto che non sia pericoloso, non solo che non c'è malavita né criminalità, ma il fatto che poi non c'è il traffico, non c'è pericolo. Quindi i bambini si emancipano molto presto a Venezia. Percorrere comunque una città che trovo sicura. Una delle cose che a me piace di più è la lentezza, cioè il fatto che è una vita a misura del passo umano, proprio anche quotidianamente questo lo riscontriamo in tutte le cose che facciamo, da quando i bambini vanno a scuola da soli al fatto di muoverci noi o a piedi o in barca, quindi sempre molto lentamente con un ritmo che è il nostro.